Memoria Questa è memoria di sangue e di fuoco è l'orrore vissuto dalle ruote di una bicicletta è il coraggio delle calze bucate di una donna delle donne che l'hanno vissuta la guerra che non vuole essere ricordata Questa memoria è un latte amaro un latte pesante di ultimi sospiri di ansie e di proiettili di bombe e fucili di una guerra violenta con il pensiero perenne di non vedere un domani Questa è memoria di sangue e di fuoco i fatti recenti non avvenuti per gioco di chi ha tenuto e non in vano bombe e granate e armi in mano Questa è memoria di sangue e di fuoco di ruote che scorrono nel fango di parole mai pronunciate libertà di magnonite di case distrutte di lacrime fede dell'inferno della fame Questa è memoria di chi è ritornato di chi ha abbracciato il nuovo libero stato il latte amaro della memoria di quella scatola polverosa che contiene vincitori e vinti è il sogno lontano di una donna che aspetta e di un uomo che non torna le domande di un bambino nel suono buio della morte Questa è memoria di sangue e di fuoco i fatti recenti non avvenuti per gioco di chi ha tenuto e non in vano bombe e granate e armi in mano che ci ha portato con sacrificio e determinazione alla nostra totale liberazione Qui vivono gli occhi di un ragazzo coraggioso combatte per la libertà di tutto il paese veste con pantaloni e una giacca pesante resiste e impara da che parte stare Qui vivono per sempre gli occhi spenti di una donna che pedala nella notte della guerra verso una lontana libertà Coraggio Questa è memoria di sangue e di fuoco i fatti recenti non avvenuti per gioco di chi ha tenuto e non in vano bombe e granate e armi in mano che ci ha portato con sacrificio e determinazione alla nostra totale liberazione tutto ciò ha causato fatiche e disgrazie perciò farò il minimo degli grazie Liberazione Perfetto è questo giorno d'aprile Rinato sotto i tetti rossi di una città profumata di felicità La festa è iniziata Il vino incontra donne da baciare Tutti escono dalle case Risate parole nelle strade I colori al loro posto E ogni angolo un ricordo lontano La festa è iniziata La festa è iniziata La festa è iniziata La festa è iniziata Grazie a tutti.